Preparativi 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 Arvolgere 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 Impedire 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 Soffrire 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 Raschiare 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 Raschiare. Meravigliarsi. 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 Insieme. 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 Avvisare. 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 Pipistrello. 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 Paracadute. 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 Preparativi. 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 Arvolgere. Avvolgere. Avvolgere. Impedire. Impedire. Soffrire. Soffrire. Raschiare. Raschiare Meravigliarsi Meravigliarsi Insieme Insieme Avvisare Avvisare Pipistrello Pipistrello Paracadute Paracadute Diapositiva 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 Toro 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 Metropolitana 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 Ecco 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 Tentativo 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 Condividere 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 Malattia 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 Orgoglio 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 Diapositiva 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 Toro Toro Metropolitana Metropolitana Ecco Ecco Tentativo Tentativo Casco Casco Condividere Condividere Malattia Orgoglio Orgoglio Separazione Tutti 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 Poeta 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 Dispositivo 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 Sesso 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 Conchiglia Conchiglia Qualità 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 Popolare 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 Soffio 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 Sesso Immaginazione Immaginazione Poeta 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 Dispositivo Dispositivo Sesso Sesso Conchiglia Conchiglia Qualità Qualità Familiare Familiare Popolare Popolare Soffio Soffio Soddisfare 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 Ripose in pace Ripose in pace Ripose in pace Ripose in pace Intonazione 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 Futuro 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 Di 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 Architetto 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 Modello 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 verso verso fascino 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 attraente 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 soddisfare soddisfare riposa in pace riposa in pace intonazione intonazione futuro futuro di architetto architetto modello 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 verso verso fascino fascino attraente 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 sottobicchiere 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 fata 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 arretrato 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 Riscrivere Orologio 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 Odore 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 Guida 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 Oncia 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 Sottobicchiere Sottobicchiere Hanno Hanno Fata Rimanere Rimanere Arretrato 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 Riscrivere Riscrivere Orologio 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 Odore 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 Modificare Ragno Ragno Sambuco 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 Granchio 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 Marmellata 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 Ruolo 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 Esattamente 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 Confuso Trascurare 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 Capo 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 Modificare Modificare Ragno Ragno Sambuco Sambuco Granchio Granchio Marmellata Marmellata Ruolo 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 Esattamente Esattamente Confuso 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 Trascurare Trascurare Capo Capo Ingegneria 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 Ferire Ferire Merito Daniel Merito Ingegneria i 對 Frequenza Frequenza Completare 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 Grattacielo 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 Stretto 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 Ciencioso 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 Foglia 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 Ingegneria Ingegneria Ferire Ferire Collezione Collezione Frequenza Frequenza Completare Grattacielo Grattacielo Stretto Stretto Cencioso Cencioso Opinione Opinione Foglia Foglia Ruota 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 Riempimento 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 Prezzo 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 Accettare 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 Ristorante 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 Conseguenze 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 Acuto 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 Fabbricante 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 In profondità In profondità In profondità In profondità Difettoso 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 Ruota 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 Riempimento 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 Prezzo Prezzo Accettare Accettare Ristorante Ristorante Conseguenze Conseguenze Acuto Acuto Fabbricante Fabbricante In profondità In profondità Difettoso Difettoso Riuscito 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 Orientale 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 Scortese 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 Cooperazione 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 Curioso Passante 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 Francobollo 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 Vedere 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 Campagna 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 Onestà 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 Riuscito Riuscito Orientale Orientale Scortese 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 Cooperazione Cooperazione Curioso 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 Passante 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 Francobollo Francobollo Vedere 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 Campagna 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 Omestà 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 Pauruso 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 Divertente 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 Scimmia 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 Ultrasuono Ultrasuono Stupire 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 Negativo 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 Gallone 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 Posizione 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 Navicella Spaziale Navicella Spaziale Navicella Spaziale Navicella Spaziale Bagnato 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 Pauroso Pauroso Divertente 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 Scimmia Scimmia Ultrasuono Ultrasuono Stupire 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 Navicella spaziale Bagnato Sopra Sopra Organo Attrezzatura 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 Abbaiare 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 Trigione Trigione Pregione Pregione Capelli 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 Gioielli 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 Favola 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 A A A A A Su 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 Sopra Sopra Organo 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 Sopra Atrezzatura capelli gioielli gioielli favola favola a a su su riga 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 argomento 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 calma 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 bistecca marino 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 cartello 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 Penne. Isola. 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 Romanzo. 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 Riga. Riga. Argomento. Argomento. Debole. Debole. Calma. Calma. Bistecca. Bistecca. Marino. Marino. Cartello. Cartello. Pelle. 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 Isola. Isola. Romanzo. Romanzo. Scuotere. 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 Principale. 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 selvaggio noi noi così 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 abuso abuso rullo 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 so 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 amicizia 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 principessa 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 scuotere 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 noi noi così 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 abuso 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 rullo rullo su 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 amicizia amicizia principessa principessa caratteristica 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 droga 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 abilità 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 cerchio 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 silenzioso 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 salato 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 parlamento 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 Ora Religiosità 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 Cenno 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 Caratteristica Caratteristica Droga Droga Abilità Abilità Cerchio Cerchio Silenzioso Silenzioso Salato Salato Parlamento Parlamento Ora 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 Religiosità Religiosità Cenno Cenno Schiocco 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 Grotta Grotta Turista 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 Arrendere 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 Globale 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 Disaccordo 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 Domare domare lupo schiocco grotta turista rapido rapido rendere miserabile miserabile globale disaccordo domare lupo lupo aumentare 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 doccia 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 libro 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 bisogno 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 nessuna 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 ragazzo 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 rotazione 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 sank pensare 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 Aumentare. Aumentare. Doccia. Doccia. Libro. Libro. Bisogno. Bisogno. Nessuna. Nessuna. Ragazzo. Ragazzo. Rotazione. Rotazione. Stato. Stato. Pensare. Pensare. Scena. Scena. Serratura. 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 Preferito. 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 Galleggiante. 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 Leone. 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 Gara. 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 Brillante. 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 Libra. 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 Villaggio. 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 Avere intenzione. Avere intenzione. Avere intenzione. Avere intenzione. Progredire. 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 Serratura. Serratura. Preferito. Preferito. Galleggiante. Galleggiante. Leone. Leone. Gara. Gara. Brillante. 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 Libra. Libra. Villaggio. Villaggio. Avere intenzione. Avere intenzione. Progredire. Progredire. Noce. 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 Noce Comporre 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 Pellacanestro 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 Spaventare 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 Diplomato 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 Nube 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 Schiudere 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 Nubro Palazzo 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 Comporre Pellacanestro Pellacanestro Spaventare Spaventare Diplomato Diplomato Nube Nube Laccio Laccio Schiudere Schiudere Membro Membro Palazzo Palazzo Erba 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 Trasmissione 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 adesso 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 fraintendere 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 limite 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 progetto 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 qualunque cosa qualunque cosa qualunque cosa qualunque cosa favore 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 rappresentare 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 Asta Erba Erba Trasmissione Trasmissione Adesso Adesso Fraintendere Fraintendere Limite Limite Progetto Progetto Qualunque cosa Qualunque cosa Favore Favore Rappresentare Rappresentare Asta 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 Disegnare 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 Morte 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 Bicchiere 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 Cinggiare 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 o o o o parte inferiore parte inferiore parte inferiore parte inferiore spavento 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 fallimento fallimento disegnare disegnare morte morte inquinamento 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 bicchiere bicchiere eroe eroe cinghia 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 o o parte inferiore parte inferiore parte inferiore spavento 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 rico rica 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 Gentile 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 Formica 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 Scopo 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 Alba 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 Impasto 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 Esplosione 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 Campione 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 Pistola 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 Può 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 Ricordare Ricordare Gentile Gentile Formica Formica Scopo Scopo Alba Alba Impasto Impasto Esplosione Esplosione Campione Campione Pistola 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 Può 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 Vicino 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 Elicottero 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 Essere d'accordo Essere d'accordo Essere d'accordo Essere d'accordo Sì Sì Ape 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 Pacco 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 Università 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 Tabacco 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 Poco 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 Spezzatura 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 Mancia. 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 Vicino. Vicino. Elicottero. Elicottero. Essere d'accordo. Essere d'accordo. Ape. Ape. Pacco. Pacco. Università. Università. Tabacco. Tabacco. Poco. Poco. Spezzatura. Spezzatura. Mancia. Mancia. Prestazione. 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 brocca avventura avventura colpa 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 supporto supporto tu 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 copione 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 cittadino cittadino procreamente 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 Propriamente Prestazione Prestazione Buio Buio Brocca Brocca Avventura Avventura Colpa Colpa Supporto Supporto Tu Tu Copione Copione Cittadino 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 Propriamente Propriamente Prova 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 Inquinare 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 E E E E E E Sperimentare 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 Vero? Animale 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 Ferita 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 Separato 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 Difficoltà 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 Prova Prova Inquinare Inquinare Rispondere Rispondere E E Sperimentare Sperimentare Vero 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 Animale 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 Ferita Ferita Separato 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 Difficoltà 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 Tradizionale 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 Attenzione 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 volere pollice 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 concentrarsi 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 laboratorio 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 assistenza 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 lavello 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 condanna frase condanna frase condanna frase condanna frase fino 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 tradizion tradizionale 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 attenzione attenzione volere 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 pollice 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 concentrarsi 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 laboratorio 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 assistenza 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 lavello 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 condanna frase condanna frase frase fino fino regalo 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 lamentarsi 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 superficie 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 mostro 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 elezione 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 seppellire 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 naturale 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 connessione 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 Ruotare Schermo Schermo Regalo Lamentarsi Lamentarsi Superfice Superfice Mostro Mostro Elezione Elezione Seppellire Seppellire Naturale Naturale Connessione Connessione Ruotare Ruotare Schermo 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 Risposta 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 Scuola Scuola Materna Scuola Materna Scuola Corsa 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 Pure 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 Sospiro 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 Vigore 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 Sviluppo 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 energia risposta raccogliere scuola materna corsa pure sospiro vigore vigore sviluppo genetico credibile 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 racconto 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 speranza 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 ruvido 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 passatempo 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 Nominare. Piede. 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 Bip. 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 Infilare. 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 Cellula. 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 Credibile. Credibile. Racconto. Racconto. Speranza. Speranza. Ruvido. Ruvido. Passatempo. Passatempo. Nominare. Nominare. Piede. Piede. Bip. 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 Medico Medico Riso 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 Morto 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 Pericolo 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 Smeraldo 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 Dolori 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 Tempesta Clima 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 Sensibile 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 Superuomo Medico Riso Morto Pericolo Smeraldo Dolore Tempesta Tempesta Clima Sensibile Sensibile Superuomo Superuomo Matrimonio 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 Metà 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 Sottomarino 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 Invitare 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 Regola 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 Relazione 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 Popolazione Popolazione Stabilire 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 Folla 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 Incontro Incontro Matrimonio Matrimonio Metà Sottomarino Sottomarino Invitare Invitare Regola Regola Relazione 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 Popolazione Popolazione Stabilire Stabilire Folla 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 Incontro Incontro Inviare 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 condizione pasto pasto rotolo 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 rana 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 salvare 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 incassato incassato ravanello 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 cucciolo condizione pasto rotolo mondo rana salvare salvare incassato ravanello ravanello abbastanza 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 import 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 appendice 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 pastore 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 continu continente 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 Diverso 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 Necessario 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 Lavoro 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 Terra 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 Marito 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 Abbastanza Abbastanza Importa Importa Appendice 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 Pastore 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 Continente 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 Diverso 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 Necessario Necessario Lavoro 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 Terra Terra Marito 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 Co Arco Arco agenzia arma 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 corretta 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 ospite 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 circa riciclare consapevole splendere esclamazione agenzia arma corretta ospite ospite unire unire circa circa riciclare riciclare consapevole consapevole a partire dal a partire dal a partire dal a partire dal gobba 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 giro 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 decisamente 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 respirare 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 bozza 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 marinaio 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 crescita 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 ne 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 scoppio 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 a partire dal a partire dal gobba gobba Giro Giro Decisamente Decisamente Respirare Respirare Bozza Bozza Marinaio Marinaio Crescita Ne Ne Scoppio Scoppio Desiderio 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 umore volare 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 copia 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 messaggio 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 espedizione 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 telecamera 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 ossigeno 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 stare in piedi tavola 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 desiderio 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 umore umore volare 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 copia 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 messaggio messaggio spedizione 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 telecamera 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 ossigeno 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 stare in piedi tavola stare in piedi tavola tavola salvo che salvo che salvo che salvo che salvo che salvo che ricevuta sociale singolo piccione piccione ascolta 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 delicatamente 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 urlo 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 bollettino bollettino palloncino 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 Salvo che? Salvo che? Ricevuta Ricevuta Sociale Sociale Singolo Piccione Piccione Ascolta Ascolta Delicatamente Delicatamente Urlo Urlo Bollettino Bollettino Palloncino Schema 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 Visita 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 Sembra Sembrare Fallo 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 Indicare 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 Attività commerciale Capitolo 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 Maschera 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 Salto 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 Prezioso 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 Schema Schema Visita Visita Sembrare Sembrare Fallo Fallo Indicare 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 Attività commerciale Attività commerciale Capitolo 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 Maschera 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 Salto Prezioso Interruttore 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 Superiore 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 Distruggere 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 Scioccuare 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 vita torta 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 sedersi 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 caldo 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 esplorare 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 guanto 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 interruttore interruttore superiore superiore distruggere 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 sciacquare sciacquare vita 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 torta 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 esplorare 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 guanto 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 esplorare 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 Braccio Scientifico Vela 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 Pecora Pecora Primestre Trimestre Tratto Tratto Incinta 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 Accanto Accanto Unico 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 Braccio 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 Scientifico Scientifico Vela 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 Pecora Pecora Trimestre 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 Unico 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 Pianeta grave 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 ingegnere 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 riserva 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 che cosa che cosa che cosa che cosa che cosa pubblico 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 pazzo dito del piede dito del piede dito del piede dito del piede pillola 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 veramente veramente mente mente pianeta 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 grave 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 ingegnere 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 riserva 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 che cosa che cosa che cosa pubblico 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 pazzo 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 dito del piede dito del piede dito del piede pillola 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 sangue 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 relitto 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 professore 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 ordinare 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 successo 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 permettere fare riferimento fare riferimento microfono microfono cantare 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 ferro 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 sangue relitto relitto professore professore ordinare ordinare successo successo permettere permettere fare riferimento fare riferimento microfono microfono cantare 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 ferro ferro se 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 К geneticamente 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 ambiente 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 nascita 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 dedicare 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 più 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 cliente cliente vaso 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 mettere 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 sorriso sorridere sorriso sorridere sorriso sorridere sorriso sorridere se se geneticamente geneticamente ambiente ambiente nascita nascita dedicare dedicare più più cliente cliente vaso vaso mettere mettere sorriso sorridere sorriso sorridere Grazie.